Ciao amici! Ciao! Oggi il Glutei Team con un tempo un po' così così non aveva voglia di restare in casa, quindi facciamo un giretto facile partendo dal lago del Cadore attraverso il sentiero 343 arriveremo fino al rifugio Titta Barba passando per Casera Vedorcia. Andiamo! Sentiero 343. Bagigio. Bene. Dopo una prima rampa iniziale partita dal lago, siamo arrivati a un piccolo bivio. E dobbiamo sempre andare verso in su sul 343. E sta uscendo anche il sole. Oh. Abbiamo anche la panchina. Gli spalti di toro che si aprono. Bellissima. Ma che meraviglia. Andando avanti sul sentiero troviamo sempre cose più particolari. Guardate queste due casette, che carine, che bello, molto bello sto giro, consigliato anche questo, stupendo. Eccoci, un altro bivio importante. Noi prendiamo sempre a destra al 343, siamo a 1300 metri. Bagiglia. Polpetta. Sentiero che richiede un attimo di attenzione nell'orientarsi, Bene, lassù c'è il Montanel, abbiamo tutto il grido là di davanti, il salto di toro. Bene, arrivati a questo punto continuiamo per il 343 verso il rifugio della strada. Quella è la strada che arriva da sotto castello e la strada va lassù e dovremo trovare lì su il bivacco. Ciao! Ciao! Bene, eccoci, siamo arrivati al bivacco, che più che un bivacco questo è una baita. Valentino Ciotti, però è un bivacco. Guarda che bello. Vediamo dentro come è messo sto bivacchino. Ciao! Ciao! Va bene? Allora, c'è la grappa Bonollo, una birra, abbiamo forse anche qualcosa di confezionato, stufa, legna, e 3 posti letto. l'acqua nuova, se la vuoi, e 3 posti letto, legna. Qui col materassino gonfiabile va bene. Sì. Bellissimo. Bello? Bello. Bene, pausa pranzo. Bene, dopo una breve pausa al bivacco che abbiamo mangiato, seguiamo per il sentiero e troviamo un sacco di cassette stupende. Qui c'è polpetta che arranca. Non sto arrancando. Siamo quasi in rifugio, quasi. Ultimi passaggi dentro il bosco. Queste mini baite bellissime. Bene, eccoci il rifugio Titta Barba, che sembrano anche tante piccole casere. Ah, il rifugio era scritto chiuso. E vabbè, lo sappiamo. Ecco qui, che bello. Tanti casetti.
Ecco, qui abbiamo le tabelle. Rifugio Tita Barba 1821 metri. Ecco. Spettacolo. Andiamo a Poi vederlo mettiamo stesso. sopra. Ok. Eccoci, siamo arrivati al rifugio Tita Barba, quota 1821. Bellissimo, una piccola baita di legno. Adesso di fronte a voi avete gli spazi di Toro. Bellissima veduta, bellissimo panorama. E adesso il Gluteti piano piano comincia la sua discesa verso il rifugio Padova, concludendo il suo anello di nuovo al lago del Cadore, non prima di aver visitato però la terrazza panoramica. Terrazza panoramica. Stiamo arrivando alla terrazza panoramica ed eccoci qua. Fantastico, fantastico. Ah, Antelao, Pelmo, Civetta, bello. E la veduta sul lago del Cadore. Cominciata la nostra discesa, andiamo a prendere il sentiero 352 che da prima ci porta alla casera Vedorza e poi piano piano ci porterà fino al rifugio Padova e da lì si scende di nuovo al lago. Bene, arrivati in località Valle 1360, lasciamo alla nostra destra il sentiero 352 per prendere questo, là in fondo si vede un'altra tabella dove c'è scritto appunto il rifugio Padova. Bene, qui ci troviamo a Forcello Colli 1451 e siamo vicino al rifugio Padova e questo ce la fanno ricordare tutte queste sculture in legno. Cosa abbiamo? Sì. Queste bellissime, peccato che siano ancora un po' lontane. Finestre rosse ci vengono a venire in mente già il rifugio Padova. Manca poco, un po' più avanti. Giriamo intorno a un focolare. Ed eccoci qui. Beh, quasi finito il giro, intanto abbiamo raggiunto il rifugio Padova con tutte le sue sculture in legno stupende. E ci sarebbe un bel caffè con la moka. Arrivati al rifugio Padova, seguiamo le segnaletiche che dicono rifugio Settenà, Domegge. Bene, la strada di discesa va avanti, siamo ad Antarigole, 1100 metri, veniamo da là, rifugio Padova e andiamo verso Domegge.
Scendendo dal rifugio Padova, noi adesso prenderemo il sentiero che va giù a Valle Sella, perché comunque siamo partiti da lì, mentre seguendo la strada carottabile si arriva da un'altra parte, sempre sul lago del Cadore. Ma noi dobbiamo ritornare a Valle Sella, quindi scendiamo di qua. Andiamo. Siamo già verso la fine del sentiero che arriva giù a Valle Sella. Con 2 tronchi e 4 grappette. Un ponte un po' ballerino. Allora, abbiamo finito il nostro giro d'anello, siamo ritornati al punto di partenza, quindi il percorso non presenta particolari difficoltà tecniche, anzi tutto sentiero è molto ben segnalato. Tuttavia serve un po' di allenamento perché comunque il giro è di una ventina di chilometri con un dislivello positivo di 1400 metri, quindi insomma un minimo di allenamento serve. E che dire ragazzi, vi aspettiamo alla prossima avventura. Dai. Glutei Team in cima. Ciao! Ciao. Ponte.